Prima della separazione suonava una melodia sacra. Erano bei tempi. Prima della separazione c'era solo un musicista che suonava la melodia sacra. Prima della grande dissidenza i due poli erano riuniti nello stesso essere. Prima della grande dissidenza suonava la melodia sacra. Com'era bella! Grazie per la visione! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.